Un augurio di Buon Natale a tutti i casalesi, un felice anno nuovo, soprattutto ricco di soddisfazioni, sia familiari, anche calcistiche come è stato il 2016, ci auguriamo che lo sia anche il 2017. Auguri a tutti. Tanti auguri di un felice Natale. Un sereno Natale, un buon anno a tutti i tifosi nero-stellati. Anche quest'anno è già Natale, potremmo essere più buoni. Sono le promesse, sono le speranze, che ancora battono nei cuori. Scegliere il bene e non il male, vivere insieme, sennò che è Natale. Stai a Buon Natale. Tanti auguri a tutti. Che Natale è. Anche quest'anno è già Natale. Aguri a tutti e Buon Natale e Felice Anno nuovo. Sono qui che guardo il cielo. Volevamo augurare tanti auguri di Buon Natale a tutti i sostenitori del Casale Calcio. La neve è alta più di me, la pace nel mondo, sennò che è Natale. Ho bisogno di una magia, ho bisogno di una magia. Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi nero-stellati. Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi casalesi. Auguri, pace e Buon Natale. Che tutto passa in un momento Come le promesse, come le speranze Che poi si perdono nel vento E chi sta bene e chi sta male, vivere insieme, se non che è Natale Vedo le luci, di tutte le vetrine, le stelle adrenaline Sui altri, sento le voce, di questi mille anni che stanno andando via O bisogno di una magia, o bisogno di una magia Se non che è Natale, se non che è Natale Feliz Natale e un feliz Ano Novo Che è Natale, se non che è Natale Se non che è Natale, se non che è Natale Happy New Year, happy birthday Che è Natale, se non che è Natale Che è Natale Che è Natale, che è Natale Che è Natale, eh Auguri di buon Natale, felice festa a tutti gli sportivi casalesi E soprattutto a quelli che ci seguono sia in casa che in trasferta con passione Buon Natale Posso? Tanti auguri dal vostro magazziniere, Max Ciao, tanti auguri, miau Frate, ma se mi metto qua Frate, ma se mi metto qua Frate, ma sconditi pure Perché quest'anno è già Natale E chi sta bene e chi sta male Per favore, regalami una mia La neve è alta più di me Cari amici da gennaio, tutti alla plane Raga, ma dovete guardare la stessa Devo guardare, volevo leggere Non è alta più di me Cioè tu mi dici Sono le promesse, sono le spiagge Cacco la barattona, nei copi Com'è qua? Auguri e baci e buon Natale Non ce la faremo, dai Mai Oh, è vero, è stato peggio